E' stato quell'attimo schiuso a congiunzione quello per cui fu intessuta la mia carne per cui desti questa vibrazione al fiato quel furore di luce di pollini rivelato dalla brezza gentile ti ha spiegato a fioritura i polsi adeguato alla forma dovuta come un sollievo antico di compiutezza i secoli cantavano di te le scritture che conoscevi ecco perché ti fu già consolazione cantarli nelle labbra assecondarli al ritmo sciamato e largo dell'aramaico che era tuo come corpo come radice anche il tracciato della cometa giunse con l'angelo a disegnare nelle vertebre il percorso che avrebbe fatto fioritura ai secoli la paura fu assoluta e cosa breve ogni fibra era già iscritta di questo incontro questa vertigine di alba nuova scardinare aggiuntura l'estasi stupefatta della casa a salvare nel tuo corpo le nostre vite finalmente dette nel fiato nella vigna